Musica 2, 1, vai Sinistra 5 E la zebra, attenzione, destra 3 più, taglia e lascia 3 più, taglia e lascia In anticipa, destra 4, meno 2 tempi Anticipa, 4, meno 2 tempi 50, condosso, acqua E a re, destra 3, in sinistra 3, 2 tempi Sinistra 3, 2 tempi, il secondo chiude su ponte Il secondo chiude su ponte Per, ritardo a destra 3 Ritardo a destra 3, in sinistra 3 più 3 più, 20, al tralicio, ritardo a destra 3, 2 tempi Il secondo apre Il secondo apre 50 Anticipa, sinistra 3 lunga, 2 tempi Anticipa, sinistra 3 lunga, 2 tempi In Destra 4 lunga 4 lunga Per Vai che è lunghissima questa Per Al cartello sinistra 3, meno tieni Attenzione, destra 2 sale, non tagliare E sinistra 2 Sinistra 2, bravo Dentro, bravo Sinistra 2 Per sinistra 2, attenzione roccia In sinistra 2 più taglia, acqua 2 più taglia, acqua Per, ritardo a sinistra 2, meno Ritardo a 2, meno In In, destra 2 sfiora a spigolo 2 sfiora a spigolo 70 Array, via 70 Array, ritardo a destra 2 In Sinistra 2 più vai Ritardo a destra 2 In Sinistra 2 più vai 30 Albiri, anticipa a destra 3 In Destra 3 più lascia 100 E al cartello, attenzione Ritardo a sinistra 3 Ritardo a sinistra 3 30 Attenzione, sinistra 4, meno meno Subito, scusami Sinistra 3 30 Attenzione, sinistra 4, meno meno Subito tornante destro Subito il tornante E sfiora a sinistra e destra Per, al giallo a sinistra 4 70 E a rosso, stacca nella biscia E aspetta Rosso stacca nella biscia Sì, lo so E a rosso, ritardo a destra 2, meno meno Tieni Stacca qua nella biscia E 2, meno meno Tieni subito Tornante sinistro Te lo anticipate per la nebbia Ci sei Esci in accenno destro E ritardo a sinistra 4 E sfiora al birri a destra 50 E al verde Destra 4 E al rei L'anticipa a sinistra 3 Due tempi Due tempi Primo E via il secondo L'anticipa a destra 3 E ritardo a destra 2 In sinistra 2 E destra 2 In sinistra 3 Più vai E sfiora al birri Arrei Stacca tornante destro 50 Bravo Al giallo Destra 6 Sporca pietre E al cartello Stacca Ritardo a sinistra 3 Stacca Ritardo a sinistra 3 E a rovescio a destra 6 E al cartello Destra 6 E attenzione Stacca Ritardo a destra 3 Sporca Due tempi In secondo Tienilo In secondo Tienilo eh In anticipa a sinistra 3 Due tempi Il secondo Tienilo In destra 4 Più vai E sfiora a destra E sinistra E 50 Attenzione Stacca Tornante sinistra Leva E 30 Destra 5 Stai In sinistra 4 Per ritardo a destra 3 In sinistra 4 E destra 4 E 20 Tornante destro E stai a sinistra In ritardo a destra 2 Più In sinistra 2 Meno tieni E ritardo a destra 2 Più In sinistra 3 E destra 4 Vai Lascia Sinistra 6 100 E attenzione Stai a sinistra Finirete Scican Sinistra E destra 4 Più Per arrovescio Sfiora Sinistra Destra e sinistra E destra 4 Vai 30 Stacca Rottoballa Sinistra Via Via destra 6 Tutto pieno 50 Anticipa Sinistra 6 In sinistra 5 E destra 5 Lascia 150 E stai a sinistra E destra 5 Meno Sporca 5 Meno Sporca E sinistra 5 Più Sporca E 100 Stai a destra Dentro nel taglia Sinistra 4 Più 4 Più In destra 5 Più E 100 A rosso Destra 4 Più Destra 4 Più In ritardo Sinistra 4 Meno Acqua 4 Più La destra In ritardo Sinistra 4 Meno E accenno Destro Per tornante Destro 20 Anticipa Sinistra 3 Più E destra 4 E stacca In ritardo Tornante Sinistro Esci in destra 4 Per sinistra 3 E sfiora Destra e sinistra Sfiora Destra e sinistra In ritardo Destra 2 Più Vai Ritardala 2 Più Vai E ritardo Destra 3 Lunga Ritarda 3 Lunga E accenno Destro 70 E stacca Ritarda Tornante Sinistro Non leva Tornante Sinistro Non leva E anticipa Destra 6 Lascia In destra 3 Più 3 Più 50 Sinistri E tornante Destro Esci in Sinistra 6 Per ritardo Sinistra 4 Ritardo Sinistra 4 E destra 5 Attenzione E accenno Destro Sudosso Stai Accenno Destro Sudosso Stai E anticipa Accenno Sinistro E alla pianta Ritardo Sinistra 3 Meno Rotta In destra 3 Rotta Sporca Per ritardo Tornante Sinistro Esci in Accenno Destro Sconnesso E a cartello Destra 5 Per sinistra 5 E a destra 4 E a destra 5 meno lunga occhio sporchissima 5 meno lunga sporchissima e al palo sfiora sinistra attenzione sporco per sinistra 5 meno 5 meno e sfiorarei sinistra e destra e attenzione a rosso ritarda poco destra 3 sconnessa 3 sconnessa rosso fai ancora la 50 ritarda molto sinistra 4 meno ritarda molto sinistra 4 meno e 30 molto rotti 30 molto rotti a rosso anticipa destra 3 e subito ritarda destra 2 tieni molto sporca anticipa questa e subito destra 2 sporca tienila in sinistra tra sporca due tempi tieni sconnessa per la rosso anticipa destra 3 sporca anticipa 3 sporca e a rosso destra 2 tieni 2 tienili in ritarda sinistra 2 più taglia sporca in anticipa destra 3 più dentro 3 più quella e a rosso attenzione ritarda destra 2 per a rail ritarda sinistra 1 torna lascia occhio che è sporca 50 al giallo ritarda destra 3 ritarda destra 3 ritarda destra 3 ritarda a sinistra è molto più attenzione attenzione a sinistra 4 più e molto attenzione a rovescio ritarda e a sinistra 3 meno sudosso rotto per destra 6 via giù destra 6 e accenno sinistro e destra 4 meno meno, attenzione, sinistra 2 meno gira 4 meno meno, attenzione, 2 meno gira 50 Alla staccionata, sinistra 4 Sinistra 4 E sfiora destra, e albieri, attenzione, ritarda molto Sinistra 2 meno meno, subito tornante destro, no leva Meno meno, subito tornante E al paletto, sinistra 3 E destra 4 lascia In destra 4 In sinistra 3, tieni, ritarda molto Destra 2 meno meno, tieni 2 meno meno, tieni, intornante sinistro, occhio avvallamento E due centorotti, stai a destra L'abbiamo preso E al palo, stacca, molta attenzione, accenno sinistro E subito destra 2, 2 tempi Subito destra 2, 2 tempi Il secondo tienilo, eh Il secondo tienilo E subito sinistra 3 meno, lascia Il primo, e il secondo lo tieni E subito 3 meno, lascia E 50, alla zebra Ritarda molto, sinistra 1 più, tieni 1 più, tieni 1 più, eh Tieni là in destra 2 Destra 2 E alla zebra stacca, ritarda Tornante destro, tienilo Tornante destro, tienilo Non esagerare, eh In sinistra 1 chiude 1 chiude Occhio se mi assi Però accenno destra o meno In sinistra 1 più Non tagliare, 1 più In destra 3, tieni corda 3, tieni corda Tieni là, eh In sinistra 4 Sinistra 4 E destra 5 30 Attenzione stacca C'è uno sinistro meno, meno E subito a destra 2 Gira, tieni Grande Subito a destra 2 Gira, tieni, eh In ritardo a poco Sinistra 2, gira 2, gira In Destra 2, 2 tempi Il secondo tienilo Il secondo tienilo, eh In anticipo a sinistra 2, 2 tempi Il secondo chiude Anticipa 2, 2 tempi Il secondo chiudilo E 50 Attenzione a ritardo a destra 2 più E stop Minchia, abbiamo fatto il tempone qua, eh C'è il tempone Il tempone sto giro, mi sa, eh